Fai serbatico, fai serbatico! Vedi la paura di cadere di qua? Quello che ti frega! Fai serbatico! Fai serbatico! Fai serbatico! E allora? Fai serbatico! è la fispa che ti giura qua bello eh guarda com'è fluido, guarda com'è fluido è molto tesa qua si è fregato da solo non andiamo più perchè si è saltato e no la stretta quando ho chiuso giù guarda con'è sfida oh straccio guarda come, guarda bene dobbiamo allargarla un po beh ma questo non era qua no no ho filmato io guardavo di là ma lei guardava giusto bravo così l'hai spostato un po' meglio io no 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 e dopo il contrario lì l'ho provato io l'altra volta non è lì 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 l'ho provato io l'altra volta non è